Ora di folte ginestre fioriscono i colli, odora il mentastro e il ginepro, e tu come un mito solare nel cuore mi sorgi, aratore, che ai chiari mattini modulavi canzoni su rustico carro colmo di fieni. I mitavi al torrente col fischio scorrere d'acque a istigare alla sede le vacche restie, fauno odoroso di biade e di terra, l'ombra dormivi di querce giganti, trafitto cantar di cicale. Mi ravi di sera, profeta dell'aria, di geli e di piogge, le pleiadi a scendere in cielo. Non facevi domande, eri docile parte del mondo che in te si specchiava senza paura. Eri la forza muda dei cari animali, la forza del sole, aratore, che in cuore mi torni quando risplendono i colli di gialle ginestre.